Festival che nel segno di Bob Dylan ha chiuso l'edizione 2020 recuperando ieri la serata del 5 agosto rinviata a causa maltempo. Appuntamento a Francavilla in piazza Sant'Alfonso col solito successo di pubblico e di appassionati. Omaggio dunque per la serata conclusiva alla passione atavica per Bob, il più grande compositore del Novecento, come aveva affermato in conferenza stampa il musicista Maurizio Malabruzzi, protagonista di Soffia nel vento, le moltitudini di Bob Dylan con Andrea Mingardi e un gruppo base che è la sezione ritmica di Luciano Ligabue, e cioè Mel Prevait e The Gangster of Love. Al programma annunciato però si è aggiunta una grande novità. L'associazione presieduta da Maurizio Rapino ha infatti assoldato per il concerto finale Shel Shapiro, artista simbolo della generazione Beat, colui che con i suoi Rockers ha venduto milioni di copie di dischi e che con la sua passione ha fatto respirare al pubblico l'atmosfera irripetibile dei mitici anni 60. Blue Bar ha chiuso così in bellezza un programma ricchissimo dedicato nella serata conclusiva a Dylan, il portavoce dei sogni della generazione degli anni 60, imponente personaggio del movimento di protesta americano, dunque un vero e proprio simbolo.